Ragazzi, il trucco di oggi è ispirato alla primavera, molto molto colorato, con ciglia molto esagerate che ovviamente sono facoltative e niente, spero vi piaccia, nonostante capisco che per molti di voi non possa essere molto portabile, però io lo porto e quindi ho pensato di farvelo vedere spero vi piaccia, un bacione Ciao Inizio come sempre applicando un primer su tutta la panpebra successivamente applico un matitone bianco che sfumo con le dita che servirà ad enfatizzare i colori che userò il primo colore è questo giallo opaco che lo applico sulla prima parte dell'occhio sull'altra metà dell'occhio applico questo arancione shimmer che sfumo bene con il giallo Nell'angolo estero dell'occhio applico questo rosa acceso opaco che sfumo sempre con l'arancione Nella piega applico questo viola matte inizialmente con un pennello a penna per essere più precisi successivamente lo sfumerò bene con il pennello da sfumatura Continuo a sfumare con un pennello pulito Sotto l'occhio vado ad applicare i colori che ho usato in precedenza quindi giallo, arancio e fucsia Sotto il sopracciglio metto questo bianco opaco e lo sfumo bene con il viola eyeliner in gel nero solo sulla rima superiore delle ciglia Sotto l'occhio vado ad applicare i colori che ho usato in precedenza Adesso piega ciglia a mascara e ciglia finte Come ora sette ho scelto questo nude opaco Siamo pronte Sotto l'occhio vado ad applicare i colori che ho usato in precedenza